Buongiorno a tutti, io sono il sindaco del comune di Nove, Raffaella Campagnolo. Il Brenta per Nove è un luogo che si apre ad occasioni di ritrovo, si apre a riflessioni importanti perché è la nostra storia, dice, racconta la nostra storia. Siamo partiti dal Brenta come città della ceramica e questo, come dire, ha dato un'impronta. Ma oggi il Brenta è ambiente, è luogo di ritrovo, dicevo prima, è socializzazione ed è un'occasione per riflettere. Oggi vedevo ragazzini arrivare qui con i sacchetti in mano e mi auguravo che la giornata di oggi fosse propedeutica all'inizio di un percorso che forse abbiamo già iniziato ma che sicuramente è da promuovere, perché prendersi cura di casa propria, e è il nostro giardino naturale il Brenta, significa crescere con il rispetto per sé e per gli altri, e questo per me è fondamentale e so che è così per molti dei nostri concittadini. La natura è considerata da tante associazioni un patrimonio da difendere e da promuovere nella sua cura e nella sua importanza per tutti. Buongiorno, sono Diego Fabri, l'assessore all'ambiente del comune di Nove. Aderire all'iniziativa Parco Fiume Brenta per Nove è stato un impegno anche economico, ma quello è in subordine, è stato una sfida nei confronti del futuro del fiume e dell'area che fa parte del nostro territorio. Ho visto nel progetto che ci fu presentato ancora, credo, 3-4 anni fa, una visione d'insieme. Era la prima volta che qualcuno riusciva a vedere il territorio del fiume in una maniera più generale, non limitata al singolo territorio del piccolo comune, ma una visione d'insieme del territorio che appunto va da Bassano fino quasi a Padova, per cui in questo abbiamo visto una volontà di riqualificare e ridare l'ambiente nella sua naturalezza alla vivibilità dei cittadini.